Ciao ragazzi, come vi ho detto in questo nuovo video di Minecraft, siamo oggi finalmente nella rivincita dell'Aerobrine Chamber Ragazzi, come vi avevo veramente chiesto oggi, siamo arrivati anche io, mille like per rivedere il secondo episodio dello secondo spezzone Cioè la rivincita nei confronti del Buontierlos rispetto al video di ieri, mi raccomando ragazzi, vi dite ciao, vi dite un commento, iscrivetevi al canale se ancora avete fatto Vi lascio a questo bellissimo video e in descrizione ragazzi trovate anche una canzone che tipo oggi è uscita che mi è piaciuta davvero troppo Allora volevo tipo linkarvela, quindi magari ascoltatela perché è davvero un pezzo fantastico Noi ci vediamo direttamente all'interno del video ragazzi, bella Ah ragazzi, fermi tutti, vi ricordo che chi è arrivata la maglia che ha comprato sul mio sito di taggarmi sulla foto di Instagram Perché tra un po' dovrò registrare lo speciale, quello di tutti i fanart e queste robe, quindi niente, ciao Perché uno scrive hashtag chiavette usb? Perché? Perché? Mi dite di cosa soffre la gente? Beh, disse quello che ha lanciato l'hashtag cofano Ma vabbè, ma cofano diciamo che è entrato negli annali della storia, sotto tutte le foto di Instagram di qualunque youtuber al mondo c'è scritto cofano ora Parliamone, ho rivoluzionato YouTube Italia con la parola cofano Luigi stava provando con la parola chiavette usb Vabbè ci sta Allora con Tirlos, you will pay for this? No, guarda, sono povero Ok, va bene, ciao Reggi qui ti Tirlos Ma la vuoi la rivincita o la vuoi prendere ancora la batosta? Mi ricordo che hai vinto solo di un punto, eh Ho vinto? Si o no? Si batto di 8 Ho vinto, si o no? Hai vinto la battaglia e non la guerra Ma sei capace di saltarne la lava o devi insegnarti a usare la WSD? Ma c'è ancora l'hacker Oh, diamante trovato! Pum! In faccia No, bastardo Mi metto davanti alle persone a dar fastidio, aspetta Aspetta che voglio andare davanti alle persone per tipo ottenere la mia visuale Guarda, c'è uno in cima Cosa? Mi sono messo in mezzo, mi sto facendo sclerare uno Anch'io Allora, sumo Dio, la madonna subito da me, eh? Strano Oh! Ciao Marco! No, come sei salvato Sei Tirlos! Schifo Ma c'è l'hacker, frate, c'è l'hacker Hacker? Dai, ma c'è Marco Marco A due ce ne sono? No, dai, ma due hacker in prezzo di uno Questo qua cade, dai Ma hai rotto il cazzo Eh sì, e Marco adesso campere, si vede il punto Guarda quei due! Ah ah! Oh mio Dio, che camperata! Oh mio Dio Oh mio Dio, cosa ha combinato DeMarc? No! L'ha bancato il blocco! Saluto il bomber della Stomox che... Ciao mamma Sì Vabbè, ciao bomber Anche solo su... Lo sto per dire, solo su YouTube Oddio Vabbè, lasciamo stare No, dai! Sì, Tirlos Jumping the lava Hai preso il punto però, merda, mi sa Eh no, l'ha dato tanto l'hacker Ah, bello Vabbè Mario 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 Oh, it's me, Mario Però, appunto, a tutti Spero tu muoia Eh, sai come... Ma non in game, dai Ma che palle l'hacker che è risalito Ok Eh, guarda anche l'altro Ma però due hacker così anomali no, figa Perché no? Perché no? Dai, che palle Ok, perfetto, perfetto, un altro punto preso Ok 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 Ne abbiamo i bomber che attaccano, Tirlos Merda, stavo per dire Me l'ho ucciso No, lei, l'ho fatto fuori il paese Niente, niente, rega, niente, niente Sì, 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 sì Nooo, l'ultimo Sì No, l'hacker di merda che non prende knockback Non ci credo No, dai, non ci credo L'hacker ha saltato completamente la... Tirlos Ti odio con l'arco Io non capisco un cazzo questa modalità con l'arco Ha saltato completamente l'arco L'ho visto che l'ha balzato Che leso, che leso, che hacker idiota Cheeeeee Va, vabbè, eh, zero aimbot questi qua, zero No, no, non ce l'hanno Non ce l'hanno Se no, non ce l'hanno Sì, sì Ok, oh No, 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 sono un leso di merda Sono un leso di merda Mi sono lanciato dietro Cioè, non l'ho nemmeno fatto Cioè, puoi capire? Allora Sì, ma dai Impuntano sempre mezzo Cantante porcone Eh, vabbè Affanculo Ne ho fatti fuori 4 Eh, tu ne hai fatti fuori 4 Io sono morto dopo un millisecondo Cioè, parliamo Eh, questo qua Eh, ti pareva Sì, ma Ti pareva? Puoi saltare in aria, per favore, Andrea Ok Dai, ancora un colpa a Tirlos Dateglielo ancora uno Bravi Ancora uno più forte C'è un Tirless che sta arrivando Dai, dai Sì, bomber Sì, bomber Punta a Tirlos Dai, che sei turco Sì È lì Tear da buttar giù Dai Sì No Perché devi rimanere un punto Degg fastidio Green Green Qua Non ce la fai Non ce la fai Invece sì E niente, bomber C'è soltanto Pink Volevi Volevi Magenta, magenta, magenta Fatto Ok Eeeeee È strano che sono rimasti Sospesi in aria Melon l'ho fatto E lo piazzo pure in mezzo alla mappa Come l'altra volta Brutta persona Aspetta eh No, non me l'ha fatto piazzare Zio Pera Eh, ma dai Ma io sono morto come un Ah, madonna Sì, sono devastanti questi Jungle Allora, qua Prendiamolo in alto L'ho preso L'ho preso Te è andata male No, che palle Uffa Eh, te è andata male Eh, last man standing Matteo, mi hai rotto le palle, Matteo Guardalo che punta me sta merda Sei una merda Sei davvero una merda Sei una merda Vieni sempre a... Guardalo Io ti faccio bannare da suo server Io ti faccio il giorno buono e ti faccio bannare da suo server Guardalo che timma Sì Sì Dai Che schifo Vabbè Eh, bello Bello hackerare No, non esistono gli hacker Vero? Ma è caduto tu? Se volevi Ha leftato L'ha cacciato No, ha leftato L'ha cacciato L'ha cacciato Ok, perfetto Volevi Io non ci credo che l'hai fatto Io non ci credo Io non ci credo Io non ti sto credendo che l'hai fatto Tu stai prendendo la guerra Non è tirless in chat Io sto aprendo una guerra Avete confronti, sappi No, ma la cosa è che non ho neanche preso il punto però No, son morto per venire davanti a te Io non lo so Io non sto prendendo una parita che era in mano mia Non ci credo Non ci credo Non ci credo Me ne voglio andare E vattene E bacce No, dai Non ci ho fatta Raga, oh Marco, ho perso la freccia No, dai raga No, dai No, dai No, dai No, dai Eh, ti sta bene Preso Che bug Oh, come lo binga Oh, come ti prende Ciao TR Ciao TR Allora qua Poi qua E poi così dovrebbe essere Se non così No, non mi ricordo Fatto Fatto, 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 fatto Eh, non mi ricordo Non mi ricordo Ok, teneti di qua Poi qua Sono tutti quanti qua attaccati al mio curo Non so per quale cavolo di motivo Posto Punto Quasi fatto No, siamo saltati tutti quanti in aria Devo farlo No, io l'ho fatto, l'abbia fatto Oh Ti Marco Fatto, fatto, fatto Non l'hai preso Non l'hai preso No, me l'ha dato Me l'ha dato No, no, guarda Guarda, quanti blocchi Andrea, vai Andrea, vai Vai Marco Da quanti blocchi mi hai Non lo so, ma sai che non ti ho hittato io in realtà Non mi ha dato del rumore Marco Sei blocchi erano Non mi ha dato il rumore del Bing a me, eh, sai Non so come mai Non so come mai, sai Oh No, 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 no No, c'è, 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 c'è Dai, Tiar, dai, dai, dai Sì Ma c'è la gente che gioca merda Tutti che hackerono Dai, ma che partita è Guarda che si fa tutta la stadina attorno Sei una merda, Tiar Sì, ti sta bene, ti sta bene Ok, calma È l'ultimo Sono davanti di due Marco ho vinto Se non muoio qua ho vinto Castardo Muoio, guarda, voglio farmi uccidere Datemi una Envil in testa davvero Dai, che delusione Più tre Per questo video tutorial Spero che vi sia piaciuto Non mi farò mai vedere il tier che vince Perché tanto morirà anche io in questo momento Ci vediamo nel prossimo marchettutto Bella Cos'era sto rumore? Ragazzi, mi vedete tutto sfocato Perché voglio provare le annotazioni nuove Quindi magari qua al centro ci sarà Il cerchio dove c'è tipo il mio canale E qua ci sono gli ultimi due video Che sono usciti tipo gli altri giorni Non so come funzioni Però voglio provare Visto che YouTube mi ha dato questa possibilità Di provare finalmente questa roba nuova Che tutti gli altri vogliono io o no Quindi mi raccomando Passate dal canale Dalli tutti i video qua che sono davanti a me E niente Ci vediamo in un prossimo video Da Marchettutto Bella